Ciao e bentornati nuovamente nel mio nuovo video e se sei nuovo mi raccomando iscriviti al canale e clicca sulla campanella per rimanere sempre aggiornato su nuovi video che verranno caricati nel canale e lasciami un bel like, quindi un bel pollicione in su e un bel commentino qua sotto per farmi sapere se questi video ti piacciono, per farmi semplicemente sapere che sei passato o sei passata e quindi mi puoi lasciare anche semplicemente un bel cuoricino o un altro emoticon a tua scelta e condividi il video e il canale nei tuoi social in modo tale da farmi tanta pubblicità, in modo tale da crescere sempre di più. Grazie infinite. Oggi andiamo a vedere come mi sono organizzata per quanto riguarda i filati delle bobine. Allora, cos'è che ci succede spesso con i filati delle bobine con la macchina per cucire? Finiscono. Ecco, finiscono. Quante volte stavamo cucendo? È finita, è finita. Quindi io quando ho scoperto questi contenitori, che ti lascio giù il link per poterli acquistare su Amazon, per me è stata la svolta, perché ne ho comprato veramente tanti. I primi che ho comprato sono stati questi, ovviamente li ho divisi per colore, anzi questo non ci sta a fare nulla, tutte divise per colore. Allora, praticamente il filo che è all'interno, questo, adesso non lo trovo, questo qui, l'ideale è quello di inserirlo qua all'interno, però ci vuole un po' di tempo, magari non ne abbiamo quasi mai voglia, però la cosa importante è metterlo verso il basso, così rimane bello fermo. E anche qua, per esempio, ho sbagliato, perché qua ci stanno bene i blu turchese, eccolo qua, eccolo qua. Qua ci sono i neri, poi ne avevo comprato un altro, e questo, ad esempio, li uso perché tu dirai perché te ne sei comprata tante, perché alcuni filati sono diversi. Per esempio questi sono i filati per la ricamatrice, questi sono il bobbin fill, quello che viene inserito sotto nella bobina di sotto quando devi ricamare, è fatto apposta appunto per ricamare però i colori tutti chiari. Se il colore è scuro, quindi colori come questi, puoi mettere il bobbin fill chiaro, poi c'è il bobbin fill anche nero, e a quel punto lo puoi, diciamo, lo devi mettere dello stesso colore filato che stai utilizzando per ricamare, ma questo viene utilizzato per risparmiare sul filato da ricamo, che comunque è abbastanza costoso. Quindi qua io metto tutti i filati da ricamo, mentre qui li ho divisi per colore, quindi questi sono i marroni, questi sono i bianchi, i rossi, i rosa. Poi ho comprato anche questi che ho parzialmente utilizzato, questi sono appunto con il bianco, e questo adesso lo inseriamo insieme a il nero, quindi questo lo possiamo inserire alla fine anche qui perché è nero, appunto. Adesso lo mettiamo dall'altra parte magari. Questi fili purtroppo ogni tanto escono fuori, praticamente quando siamo di fretta cambiamo il filo spesso e via dicendo. Quindi cosa principale è, come in questo caso, dividerli per colore, ok, in modo tale che li troviamo tutti insieme. Qui teoricamente potremo anche lasciarli così. Qua abbiamo i marroncini, quindi i marroncini di qua li spostiamo qua, quindi abbiamo una bella serie di marroncini, i marroni. Quindi in questo caso abbiamo il bianco, il nero e i marroncini. La cosa principale è avere tutti dello stesso colore, con quelle stesse tonalità. Qua abbiamo i grigi, che avremmo potuto mettere anche qua, perché il grigio è molto vicino come colore al nero. Questo è un colore poi particolare che è il bianco. Qui ho organizzato tutti i filati da ricamo, quindi bobbin fill come ho detto prima, questi sono altri bobine piccoline da ricamo. Qua abbiamo diviso quindi per colore nero, marroncino e bianco, in modo tale da trovarli subito. Ho organizzato per con i filati con l'elastico. A me piace molto realizzare con il filato che è elastico nella bobina inferiore della macchina per cucire per creare punto smock. Qui ce li abbiamo tutti a portata di mano. Abbiamo anche questi rosa che qua non ci stanno a fare nulla, quindi li togliamo. Ecco qua. Qui quindi ho organizzato tutti i filati
diciamo che sono elasticizzati, quindi ho ordinato in questo modo qua. Qua ho organizzato tutti quelli che hanno rosa e grigio, eccoli qua, e questo non c'entra niente. Quindi qui abbiamo tutti i rosa e qua qualche grigio. Questi li ho lasciati liberi in modo tale che se necessito di altre tipologie di rosa comunque le metto qui, quindi tutte divise per colore. Qua invece ho messo i verdi. Molte volte io riempio le bobine tutte dello stesso colore perché mi capita di fare un progetto, preparo tutte le bobine, tanto ho abbastanza spazio e quindi mi organizzo in questo modo. E qua io ci inserirei quelli gialli perché il giallo è nel colore cromatico molto vicino al rosso. Anche questo io stavo facendo un lavoro e avevo organizzato, avevo infilato queste bobine tutte insieme. Vi consiglio sempre di lasciarne anche qualcuna vuota in modo tale che non cadano, perché in questo caso potrebbero anche cadere, non cadano, ma potrebbero cadere e spostarsi. Quindi se hai finito le bobine io ti consiglio di comunque inserirle in modo tale che rimangano bello fermo. Questo è diviso per colori del rosso, del giallo, del celeste blu e del verde. Questi invece li abbiamo divisi, come ho detto prima, forse l'ho detto già prima, questo, nero, marroncino e bianco. Questo è il bianco normale, non è Bobby Fill. E per ultimo ho comprato questo, che è un bel rosa acceso, e qui mettiamo, qua devo ancora decidere che cosa inserire. Trovare su Amazon, poi ti lascio il link, puoi trovare le bobinette, più o meno queste vanno bene per le mie macchine, quindi puoi comprarle oppure puoi andare dal tuo rivenditore. E secondo me avere tante di queste spoline è veramente utilissima. È utilissimo avere tutte queste spoline a portata di mano. E queste mi sono rimaste. Un'altra tecnica per trovare subito la bobina è quello di utilizzare questi qua. Molto carini, anche questi li trovi su Amazon. Sono molto carini perché, come vedi, si può inserire la bobina. Quindi in questo caso ho un filo nero, ho una spoletta nera e una bobina nera. Quindi infilo questo qua, in questo modo, in modo tale che rimanga bello teso. Lo inserisco in questo modo. Quindi posso conservarlo con il filo in tinta. Adesso questo è nero, ma ci sono tanti filati particolari di colori strani, diversi, un po' particolari, e abbiamo subito a portata di mano la nostra bobina. Ecco, pronta. A dire la verità, per quanto lo trovo un metodo molto valido, come io mi organizzo con le spolette non mi viene molto bene. Infatti le vedi tutte qui, le ho comprate ma poi alla fine non le ho usate perché preferisco di gran lunga il metodo di inserirle tutte qui. È un modo che preferisco sinceramente. Ti consiglio comunque di averne sempre una scorta perché magari li puoi perdere. Quindi queste sono tutte le mie portafoline, tutte colorate, come puoi vedere, che mi mettono veramente tanta allegria perché poi sono anche carine da vedere. Tra l'altro possiamo anche organizzarci in questo modo. Allora, questi due sono molto simili come colori. Lo puoi organizzare così, lo puoi inserire all'interno di questi con tondi. Ti ho fatto il tutorial nel mio canale YouTube, te lo lascio giù nei link per organizzare. Come vedi rimane benissimo e possiamo inserire anche i nostri spilli. Inseriamo i nostri spilli, ecco qua. Quindi teoricamente possiamo anche organizzarci in questo modo, proprio utilizzando un colore che sia simile. Se ti è piaciuto questo video, mi raccomando, lasciami un bel pollicione alzato e condividi i video nei tuoi social in modo tale che il mio canale cresca sempre di più, quindi fammi tanta pubblicità e lasciami un bel commentino che mi fa sempre tanto felice, anche semplicemente un cuoricino o un'altra emoticon a tua scelta per farmi sapere che sei passato o sei passata. Fammi sapere se questi video ti possono essere utili e se ne vuoi altri.
Io ti mando un grande bacio sartoriale e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao, buon cucito!